Come hai detto tu, troppa amnesia anche perché la squadra era rimaneggiata dopo l'ultima partita che ce l'hanno espulsi comunque tre giocatori fondamentali, abbiamo inserito nuovi giocatori, è normale che non ci conosciamo, è prima partita che fanno nella Lega, molti di loro, quindi è normale che andiamo a affrontare una squadra organizzata come la Pisana che usciva fuori questo risultato. Eh sì, mi sembra che mancano 9 partite, quindi 9 finali bisogna fare, la zona play-out, cioè la retrocessione diretta è molto vicino, quindi bisogna lottare partita per partita senza vedere chi incontri e la posizione in classifica e lottare per tutti i 50 minuti. Sì, ma non vuol dire niente. Siamo abituati a fare risultato anche con grandi squadre e perdere con squadre al nostro stesso livello, quindi noi partita per partita, il calciotto è uno sport a sé, noi non guardiamo tanto la classifica, certo andiamo a affrontare una delle prime della classe, la mia ex squadra dell'altro anno, squadra fortissima, ex finalista dell'altro anno, quindi è normale che sarà una partita dura, però ce la mettiamo tutta.